Fu a quella età. La poesia venne a cercarmi. Non lo so, non lo so da dove uscì, da inverno o da fiume. Non so come né quando. No, non erano voci, non erano parole né silenzio. Ma da una strada mi chiamava, dai rami della notte, d'improvviso tra gli altri, tra fuochi violenti o ritornando solo lei era lì, senza volto e mi toccava. Io non sapevo che dire, la mia bocca non sapeva nominare, i miei occhi erano ciechi. Qualcosa batteva nella mia anima, febbre o aliperdute, e mi feci da solo decifrando quella bruciatura. Scrissi la prima riga incerta, vaga, senza corpo, pura sciocchezza, pura sapienza di chi non ne sa nulla. E vidi d'improvviso il cielo, sgranato e aperto, pianeti, piantagioni palpitanti, ombra ferita, crivellata da frecce, fuoco e fiori, la notte travolgente, l'universo. Ed io, essere minimo, ebro del grande vuoto costellato a somiglianza, immagine del mistero, mi senti parte pura dell'abisso. Ruotai con le stelle, il mio cuore si sparpagliò nel vento.